c'è una variazione nella formazione, al posto di Paolo che cambia. Una grande classica del calcio sardo sta per iniziare qui allo stadio Chichitto Chessa di Bonorva. Amici sportivi, buon pomeriggio. Per la quinta giornata del campionato di eccellenza regionale si affrontano Bosa e Nuorese. Squadra in campo agli ordini del signor Andrea Virgili della sezione di Olbia, sarà assistito da Mario Puggioni e Marco Faggiani, entrambi della sezione di Sassari. Andiamo subito con la lettura delle formazioni, partendo per dovere di ospitalità dalla Nuorese, che schiera congiunti Peana, Manfredi, Roccuzzo, Farris, Saiu, Scioni, De Murtas, Ragazzu, Cocco e Vinci. A disposizione dell'allenatore signor Giuseppe Cantara, Mereu, Porcu, Alessio De Murtas, Scanu, Loi, Piredda e Tuccio. La risposta del Bosa è affidata a Secchi, Riu, Ongania, Mattiello, Pischedda, Maida, Ruggiu, Unali, Di Angelo, Mastromarino e Salvatore Carboni nella doppia veste di tecnico e giocatore. In panchina Spano, Paolo Carboni, Dieng, Marco Carboni, Bonu, Avellino, Soru e Fanelli. Un cambio dell'ultima ora nel Bosa con Maida che prende il posto di Paolo Carboni, precedentemente annunciato nelle formazioni. Bosa che gioca in maglia bianca, partiti appunto la squadra di casa oggi cavallerescamente gioca con la seconda maglia bianca con inserti rosso-blu. Nel classico verde-azzurro invece la Nuorese. Bosa che manovra questo primo pallone con un lancio verso Salvatore Carboni che finisce direttamente sul fondo, palla controllata da Marco Farris e servita a congiunti. Dicevamo una grande classica del calcio sardo, due squadre prossime al prestigioso traguardo del centenario. Fondata nel 1929 il Bosa, un anno dopo invece è stata la volta della Nuorese. Due squadre che nel corso di tante stagioni giocate a livello dilettantistico si sono affrontate tante volte e ovviamente anche nelle ultime stagioni all'andata la Nuorese ha prevalso con il risultato di 4-0. Nuorese che vanta una buona tradizione recente in casa del Bosa. Sono arrivate due vittorie nei due ultimi precedenti. Del Bosa possiamo invece annotare il blitz al Franco Frogheri nella stagione 2018-2019 a firma proprio di Salvatore Carboni e di Isidoro Pinna, che avevano ribaltato il vantaggio iniziale firmato da Fabio Cocco, anche lui oggi in campo. Entriamo in cronaca con Farris che serve proprio Fabio Cocco, porta il pallone sul destro il capitano della Nuorese, poi scarica all'indietro per Congiunti. Da Congiunti a Farris, servito Manfredi, c'è la pressione di Riu che è una pressione vincente, non c'è fallo. Riu prova a mettere il pallone al centro, quindi subentra nell'azione Unali che tocca ancora per Riu, quindi Unali chiude la linea di passaggio De Murtas, ma Bosa ancora in possesso di palla con Ruggiu che serve Ongania. Dall'altra parte per Di Angelo il servizio per Mastromarino, non ha un buon controllo il numero 7 del Bosa che mette il pallone in fallo laterale. Si carica Roccuzzo della rimessa. Andiamo, Roccuzzo schierato nel ruolo di terzino destro, ha di fatto riempito la casella lasciata vuota da Puzzo. Intanto riparte il Bosa con Di Angelo che serve Carboni, chiude Peana, quindi Di Angelo in anticipo su Cocco, valutata gamba tesa di Di Angelo. Ci sono le proteste legittime a nostro avviso del numero 22 del Bosa che aveva rubato il tempo a Cocco. Fermato tutto il signor Virgili. Tra le proteste del Bosa, in particolare di Salvatore Carboni, calcio di punizione per la Nuorese. Sul pallone De Murtas che apre per Farris, da Farris ancora per De Murtas che è arretrato sulla linea dei difensori, quindi Scioni. C'è la pressione di Ruggiu, una pressione vincente ma fallosa anche in questo caso. Calcio di punizione per la Nuorese. Ha rischiato un po' Scioni con questa giocata. Fa rettificare il posizionamento del pallone il signor Virgili, ancora De Murtas sulla palla, servito Farris, ancora per De Murtas, porta a palla il numero 8 della Nuorese, pressato da Mastromarino, scarica su Peana,
da Peana a Roccuzzo, lungo linea dove c'è Roccuzzo, in questo momento pallone al centro, troppo lungo per Ragazzu, nessun problema per Antonio Secchi, che serve rapidamente Mattiello che mette in movimento Riu. Il lancio di Riu viene fermato da Manfredi, ci sarà rimessa laterale in favore del Bosa, se ne incarica Pischedda. Pischedda lungo linea per Carboni, anticipato da Manfredi fallosamente, ravvisato una spinta, il direttore di gara, calcio di punizione per il Bosa, c'è Ruggiu sul pallone. Si attende il fischio dell'arbitro, arriva Ruggiu, la sua battuta nella zona di Maida che si era inserito molto bene, il suo tiro a volo finisce a lato, prima occasione della partita per il Bosa proprio con l'uomo dell'ultima ora, Simone Maida, che come abbiamo detto in sede di lettura delle formazioni è stato inserito all'ultimo momento al posto di Paolo Carboni. Buona occasione per il Bosa, Peana si era un po' perso l'uomo, non è stato bravo Maida in questo caso ad approfittarne. C'è Farris che lancia lungo nella zona di Ragazzu, sembrava in anticipo Mattiello, riesce a inserirsi Saiu che mette in movimento Cocco e in anticipo Pischedda che mette il pallone in calcio d'angolo, si fa vedere anche la Nuorese in avanti con questo primo tiro dalla bandierina sul pallone. Il capitano Fabio Cocco, vengono avanti i saltatori della squadra verde-azzurra, in particolare vediamo Farris, Cocco gioca corto su De Murtas, la De Murtas ancora per Cocco, mette il pallone al centro, Cocco, la deviazione sotto misura di Manfredi, ben appostato sul primo palo Antonio Secchi che fa sua la sfera, come detto si fa vedere anche la Nuorese in questo vivace inizio di partita qui al Chiquito Chessa, location d'eccezione per le partite interne del Bosa che solitamente gioca al Donna Luisa Meloni di Pozzomaggiore, oggi occupato dalla squadra locale, quindi data la concomitanza si è deciso di giocare a Bonorva esattamente come era accaduto a dicembre quando ospite della squadra di Salvatore Carboni c'era la Ferrini. Tanto il lancio lungo nella zona di Saiu, il duello con Ongania, gioco di gambe di Saiu che mette il pallone al centro, intercettato da Mattiello che prova a far ripartire Di Angelo, da Di Angelo a Carboni che salta Manfredi che lo mette giù, calcio di punizione in favore del Bosa. Pallone consegnato a Ruggiu che lascia a Mattiello. Mattiello tocca corto per Ruggiu, c'è la pressione dei giocatori della Nuorese, quindi Ongania gioca su Di Angelo, va via Di Angelo a due giocatori, poi apre dall'altra parte dove c'è l'inserimento di Riu, Riu al vertice dell'area, il cross di Riu, congiunti, non rischia la presa. Pallone per Cocco che si destreggia tra tre uomini, prova ad andare via Cocco, non c'è fallo, arriva Ruggiu sul pallone, da Ruggiu a Pischedda, Pischedda per Carboni, Carboni scorre per Mastromarino, va via Mastromarino che serve Riu, da Riu a Unali, chiude la difesa della Nuorese, in particolare Manfredi, poi c'è un fallo ai danni di De Murtas, calcio di punizione per la squadra verde-azzurra. De Murtas lascia a Farris il compito della battuta. Farris gioca in orizzontale per Peana, porta palla Peana, pallone per il numero 6 Scioni che sbaglia l'appoggio sulla destra mettendo in fallo laterale. Bosa che torna in possesso palla con Ongania sul settore di sinistra. Da Ongania a Unali fermato da De Murtas con un braccio, il centrocampista della Nuorese si lamenta di questa decisione arbitrale sostenendo di aver toccato la palla con il petto, intanto l'arbitro non acconsente la ripresa veloce per il Bosa.
Mattiello tocca su Maida, area di rigore, Maida converge, il contrasto con Scioni, pallone che arriva a Di Angelo, il suo tiro viene respinto con i pugni da Congiunti, ancora una volta il Bosa alla conclusione, battuto velocemente il calcio d'angolo, Pischedda per Mastromarino, litiga un po' con il pallone il numero 7 del Bosa, che riesce comunque a mettere al centro, spazza via De Murtas, pallone che arriva dalle parti di Ruggiu, che poi perde il tempo della giocata ed è costretto a mettere in fallo laterale. La rimessa battuta da Saiu, Di Angelo in anticipo su Cocco, poi Pischedda non riesce a tenere il pallone in campo. Ancora una volta pericoloso il Bosa, l'azione caparbia di Maida e poi la conclusione di Di Angelo, che ha comunque trovato pronto la risposta a Congiunti. Cocco lascia scorrere il pallone, Cocco prova il tiro di controbalzo, il capitano della Nuorese, palla che finisce abbondantemente a lato rispetto alla porta difesa da Antonio Secchi, che oggi gioca con una protezione al viso. Secchi lascia Mattiello, battuta di Mattiello, scavalcato Carboni, arriva Farris che mette in avanti nella zona di Ragazzu, la sponda di Ragazzu e la chiusura puntuale di Ongania, quindi il duello tra Farris e Mastromarino, alla meglio l'ex difensore del Budoni, ma Bosa ancora in possesso palla con Di Angelo, sbaglia il passaggio per Maida, ma recupera ancora una volta Di Angelo che riesce a mettere in movimento Ruggiu, quindi Salvatore Carboni. Ancora per Ruggiu, da questi a Maida che si è allargato sulla sinistra, va via Maida all'intervento, se non andiamo errati, di Scioni. Calcio di punizione per il Bosa, chiede il rispetto della distanza a Ruggiu, lo fa a modo suo, spingendo via Saiu, che viene invitato ad arretrare anche dall'arbitro, che indica il regolare distanziamento. Saiu lo ignora in un primo momento, poi va a sistemarsi dove è indicato l'arbitro. Pallone al centro di Ruggiu, quindi Carboni non arriva sul pallone, o meglio ci arriva contrastato da un difensore della Nuorese, palla che finisce a fondo campo. Ci sarà rimessa in favore della squadra ospite. Sono 5 i punti che dividono in classifica le due squadre, 26 i punti del Bosa, 31 per quanto riguarda la Nuorese, due squadre che arrivano a questa partita con stati d'animo decisamente differenti. Il Bosa nel recupero infrasettimanale a Castiadas è tornato alla vittoria, un eloquente 3-0 per la squadra di Carboni. Adesso manovra con Unali, l'inserimento di Maida, lo stop di petto, fuori gioco del numero 6 del Bosa. Dicevamo Bosa che appunto si presenta a questa partita forte di un successo importante sul Castiadas, 3-0 che ha dato alla classifica del Bosa sicuramente una dimensione più tranquilla, ha aumentato il suo vantaggio la squadra planargese sul gruppo delle inseguitrici in chiave salvezza. Nuorese che invece viene da 2 sconfitte consecutive maturate contro l'Ilva Maddalena in trasferta e contro l'Ossese in casa domenica scorsa, 2 sconfitte che hanno allontanato la Nuorese dalla zona playoff, che è l'obiettivo dichiarato dalla squadra di Giuseppe Cantara. Intanto Scioni al centro nella terra di nessuno, o meglio nella terra di Antonio Secchi. Riparte la squadra rossoblù, osserva il piazzamento dei compagni Secchi, batte lungo, palla che supera abbondantemente il centrocampo, arriva quasi nei pressi dell'area di rigore. Attenzione a Peana, il suo retropassaggio rischioso per Congiunti, stava per arrivare Mastromarino. De Murtas lancia in profondità nella zona di Ragazzu, in qualche modo riesce a servire Vinci che chiama all'azione Manfredi. Manfredi porta palla, poi scarica sulla sinistra ancora per Vinci, il duello con Riu, mette il pallone al centro Vinci, contrastato da Riu che gli mette il pallone in fallo laterale. Rimessa in zona d'attacco per la Nuorese, se ne incarica Manfredi. Da Manfredi a Vinci,
protegge il pallone Vinci, guadagna la linea di fondo il numero 11 della Nuorese, che viene messo giù da Riu al limite dell'area di rigore. Sarà calcio di punizione per la Nuorese, una sorta di corner corto per la squadra allenata da Giuseppe Cantara. Cocco e De Murtas sul pallone. Si allontana De Murtas e sarà Cocco l'incaricato della battuta. Grappolo di uomini al centro dell'area, batte fuori Cocco nella zona di Scioni, prova il tiro Scioni che prende in pieno il volto di un giocatore del Bosa, chiamata l'attenzione della panchina da parte dell'arbitro. Dovrebbe trattarsi di Salvatore Carboni, che era uscito in pressione sul centrocampista della Nuorese. Vediamo se Carboni sarà in grado di riprendere la sua partita. Si rialza il numero 11. Borsa del ghiaccio sulla tempia per Salvatore Carboni, che abbandona momentaneamente il campo. Vediamo se si renderà necessaria la sostituzione o se l'allenatore e giocatore del Bosa potrà invece rientrare. Intanto l'arbitro scodellerà il pallone. Il lancio lungo di Mattiello a cercare direttamente i congiunti e gioco che riprende con la Nuorese, che riparte dalle retrovie con Peana. Peana gioca su De Murtas, da De Murtas a Cocco, si abbassa sulla linea dei difensori servendo nuovamente Peana. Da Peana il lancio lungo a cercare Saiu, anticipato, poi sbaglia Ruggio, interviene Ragazzu, quindi De Murtas ancora per Cocco. Cocco serve tra le linee Vinci, quindi Ragazzu prova a liberarsi, efficace il raddoppio di Ongania, quindi riparte il Bosa con Carboni, che nel frattempo è rientrato in campo. Quindi Di Angelo, si accentra Di Angelo, prova a servire in verticale Mastromarino, si chiude la difesa della Nuorese, quindi Ongania, da Ongania a Di Angelo, il duello con Scioni, sarà rimessa laterale in favore del Bosa. La battuta di Ongania a cercare Mastromarino, il duello fisico con Peana, che prova a prendere posizione ma fallosamente. Sarà un calcio di punizione in favore del Bosa dal lato corto di sinistra. Batte in fretta nella zona di Carboni, chiude bene Congiunti, si è fatta trovare un po' impreparata la difesa della Nuorese. Non è la prima volta che il Bosa sceglie di battere velocemente le punizioni. Riparte la squadra verde-azzurra, lo fa con Vinci. Vinci deve fermarsi, scarica l'indietro su Cocco. Cocco osserva il piazzamento dei compagni in avanti, poi sceglie il passaggio arretrato per Farris. Farris gioca su Peana. Peana per Scioni, qualche difficoltà nel controllo, ma poi Scioni riesce ad addomesticare il pallone, a servire nuovamente Peana, che apre su Farris. Da Farris a Cocco. Cocco lancia lungo nella zona di Roccuzzo, ma soprattutto nella zona di Ongania, che protegge l'uscita del pallone dalla pressione di Saiu. Ongania batte su Ruggiu, ancora per Ongania. Conclusione, il lancio rimpallato
da Saiu, palla che finisce a fondo campo. La rimessa è per il Bosa, con Mattiello che si abbassa sull'area piccola. Il tocco di Secchi proprio su Mattiello, sale la pressione di Ragazzu, Mattiello serve Carboni, la sua sponda viene intercettata, quindi Scioni apre su Saiu, preso in controtempo, non riesce a tenere il pallone in campo l'ex giocatore del Budoni. La rimessa è per la squadra che gioca in casa. Il lancio di Ongania a cercare Carboni, stop di petto per Mastromarino, chiude Farris, ma Bosa che torna in possesso palla con Di Angelo. Di Angelo apre su Pischedda, Pischedda lancia lungo nella zona di Riu, contrastato da Manfredi, palla che finisce in fallo laterale. La rimessa è per il Bosa, c'è stato dunque un tocco di Manfredi. Sale Pischedda per la battuta di questo calcio di punizione. Pischedda per Mastromarino, lo stop di petto di Mastromarino, prova a girarsi su due avversari, tocca via il pallone De Murtas, rimessa per il Bosa, ancora Pischedda, dialoga con Unali, quindi il cross dell'esterno destro del Bosa, troppo lungo per Di Angelo, palla che finisce a fondo campo. Va Congiunti a sistemare il pallone per la rimessa. Da Congiunti a Farris, quindi De Murtas. Pressione alta del Bosa, De Murtas va via a Unali, quindi da De Murtas a Vinci. Vinci mette in movimento Manfredi, il cross basso di Manfredi, tiene il pallone in campo Pischedda, prova a farlo rimbalzare su Vinci che torna in possesso palla, servito Cocco, anticipato efficacemente da Salvatore Carboni che poi difende palla, serve lungolinea Mastromarino, arriva la segnalazione dell'assistente e lui a segnalare all'arbitro il calcio di punizione per il Bosa, arbitro che in un primo momento sembrava stesse lasciando correre qui Ruggiu verso Mastromarino, l'anticipo con i pugni di Congiunti, quindi il contrasto tra Ruggiu e Saiu, alla peggio il giocatore della Nuorese, calcio di punizione nel cerchio di centrocampo in favore della squadra barbaricina, battuto da Peana, da questi a Cocco. Cocco gioca su Vinci, sovrappone Manfredi, Vinci sceglie ancora il suo capitano, da Cocco a Scioni, controlla male Scioni, recupera palla il Bosa con Ruggiu, sbagliato il passaggio del numero 25, chiudono Peana e Farris in collaborazione con Congiunti che mette nuovamente in movimento Farris, da questi a Cocco, Cocco per Scioni, Scioni per Vinci, si gira Vinci su Riu, serve Manfredi sul settore di sinistra, Manfredi ha tentato l'invito per Vinci, chiude tutto Pischedda, rimessa laterale per la Nuorese, qui Vinci anticipato da Riu, poi Ruggiu a perfezionare il disimpegno, altro duello tra Farris e Mastromarino, c'è il fallo dell'attaccante del Bosa su Marco Farris, calcio di punizione stavolta per la Nuorese. Peana tocca su Cocco, si trova spesso in questa posizione di terzino sinistro il numero 10 della Nuorese. Nuorese che manovra dall'altra parte con Rocuzzo, si accentra il giocatore argentino, qui un fallo di mano da parte di Ruggiu, calcio di punizione per la Nuorese. Sul pallone De Murtas, Peana, si avvicina anche Cocco. Cocco batterà verso l'area di rigore, parte Cocco, pallone che sfila, arriva Ragazzu, clamorosa occasione questa per Mauro Ragazzu che ha messo sul fondo da ottima posizione. Hanno bucato l'intervento quelli della difesa del Bosa,
Ragazzu si è ritrovato il pallone tra i piedi e da ottima posizione ha sparato alto. In questi casi si dice addirittura che è più facile segnare. Tanto probabilmente c'è stata anche una segnalazione di fuorigioco per Ragazzu. Tanto la battuta lunga di Mattiello, troppo lunga per tutti, arriva a Congiunti. Peana, da Peana a Rocuzzo, ancora per Peana, si rifugia su Congiunti, gioca il pallone al limite dell'area servendo nuovamente l'ex difensore di Alghero e Arzachena. Quindi Rocuzzo gioca ancora all'indietro, quindi Farris a Manfredi per De Murtas, la sventagliata a cercare Ragazzu, in anticipo Mattiello ma subentra nell'azione Scioni, contrastato da Ruggiu, calcio di punizione, ravvisato come falloso l'intervento di Marco Ruggiu su Sandro Scioni e adesso è un calcio di punizione da ottima posizione per la Nuorese. Le proteste di Ruggiu e di altri giocatori del Bosa. Cocco sistema il pallone mentre Secchi chiama al posizionamento della barriera. C'è anche Peana sul pallone a offrire una soluzione mancina, ma verosimilmente sarà Fabio Cocco l'incaricato della battuta. Sono 5 gli uomini in barriera sistemati da Antonio Secchi. Si attende il fischio dell'arbitro. La rincorsa di Cocco, parte il tiro e la palla finisce sul fondo. In perfetto controllo Antonio Secchi. Imprecisa la punizione battuta da Fabio Cocco. Mauro. Riparte il Bosa con Di Angelo quando siamo al 26esimo minuto del primo tempo. Ancora 0-0 tra Bosa e Nuorese, non sono mancate le occasioni da una parte e dall'altra, più nitide forse quelle avute dalla squadra di Salvatore Carboni fino a questo momento. Attenzione a Mastro Marino, non controlla bene ma è Salvatore Carboni che alimenta l'azione, impreciso il suo colpo di testa che favorisce l'uscita di Congiunti, che rimette per Manfredi, da Manfredi a De Murtas, ancora all'indietro per Congiunti. Non c'è pressione, Congiunti lancia sulla sinistra nella zona di Vinci, anticipato da Pischedda, quindi Rocuzzo che involontariamente serve Mastromarino, area di rigore, Mastromarino contrastato da Farris, pallone che finisce tra le braccia di Congiunti. Riparte la Nuorese con De Murtas, c'è la pressione di Unali e di Riu che mette in difficoltà Manfredi. Quindi il contrasto tra Ruggiu e Cocco, riesce a toccare il pallone il capitano della Nuorese, ma a servire Mastro Marino, il colpo di tacco a innescare Maida. Non ci ha creduto abbastanza il centrocampista del Bosa. Esce Congiunti, ma era ottima questa idea. Riparte la squadra verde-azzurra con Peana. Peana lancia lungo nella zona di Cocco, non ci arriva sul pallone Cocco, ci arriva invece Mattiello che non va per il sottile, spazza dall'altra parte dove arriva Mastro Marino, ma arriva adesso anche Scioni, da Scioni a Saiu, prova ad accentrarsi Saiu, ha tentato l'azione personale, messo giù da Ruggiu, calcio di punizione per la Nuorese, azione personale di Saiu, che oggi ha una chance da titolare. Ha dovuto un po' mischiare le carte Giuseppe Cantara per l'assenza di Romolo Puzzu,
sfortunato protagonista nel finale della partita con l'Ossese. Intanto la battuta di Cocco a cercare Scioni, diagonale, la respinta di Secchi, poi si attarda nel mettere fuori il pallone la difesa del Bosa e poi l'ultimo tocco è di un giocatore della Nuorese, di Manfredi se non andiamo errati. Protestano i giocatori della Nuorese per un possibile calcio d'angolo, ma l'arbitro ha comandato la rimessa per il Bosa. Dicevamo di Romolo Puzzu, sfortunato protagonista, ha avuto un malore al termine della partita con l'Ossese, sarà fuori per un certo periodo ovviamente, e a Puzzu auguriamo ovviamente una pronta guarigione. Qui Peana, palla finisce in fallo laterale, la rimessa è della Nuorese, evidentemente c'è stato un tocco di Mastromarino, rimessa affidata a Rocuzzo. Rocuzzo gioca su Ragazzo, ancora Rocuzzo, quindi Scioni alza un campanile su cui c'è Ruggiu. Adesso il contrasto tra Unali e Ragazzo, fa valere la sua fisicità Ragazzo, che non riesce a servire il compagno, riparte il Bosa in contropiede, attenzione al contrasto che vede vincente Maida, che non riesce a servire i compagni. Tanto c'è un giocatore della Nuorese a terra, Manfredi mette il pallone fuori. Si è fatto male Peana nel contrasto precedente, ma si rialza prontamente il numero 2 della squadra verde-azzurra. Bosa che adesso è chiamato a restituire il pallone. Dario a Pischedda e Pischedda gioca su Congiunti. Farris gioca su Manfredi. Manfredi, lancio lungo a cercare Cocco, in anticipo Pischedda, in anticipo anche De Murtas che scarica su Peana. Da Peana a Scioni. Scioni gioca sulla destra per Rocuzzo. Rocuzzo per Farris. Da Farris a Cocco, ha un po' di spazio il capitano della Nuorese. Gioca su Vinci, si accentra Vinci, poi scarica su Scioni. Quindi Rocuzzo. Il cross di Rocuzzo arriva prima di tutti Mattiello, poi Rocuzzo prova ad alimentare l'azione, non ci riesce con Di Angelo che scarica su Ongania, che guadagna la rimessa laterale, batte prontamente Di Angelo nella zona di Carboni, Carboni lungolinea per Mastromarino, il duello tra Mastromarino e Peana, ha la meglio il difensore della Nuorese che recupera palla adesso con Scioni. Si gira bene Scioni, riesce a passare tra 3 giocatori del Bosa, poi tende un po' a strafare, subisce fallo Scioni. Calcio di punizione per la Nuorese che riparte dall'altro settore con Cocco. Cocco osserva il piazzamento dei compagni, poi gioca laterale per Scioni, da Scioni a Rocuzzo. Il cross di Rocuzzo, palla che passa, arriva a Rio a chiudere la diagonale, quindi Mattiello, Mastromarino mette giù il pallone, contrastato da Scioni, c'è il fallo, stavolta le proteste sono della Nuorese. Intervento che è sembrato sul pallone, quello di Scioni. Calcio di punizione per il Bosa con Mattiello sul pallone. A battuta di Mattiello a cercare Di Angelo, tiene il pallone in campo, Di Angelo ingaggia il duello con Rocuzzo, lo vince Di Angelo, mette il pallone al centro e la palla colpisce il palo. Si è fiondato probabilmente Salvatore Carboni, è stato l'ultimo a toccare il pallone, c'è stato anche un contrasto con Congiunti che è rimasto a terra. Entrano in campo i sanitari della Nuorese. Pericolosissimo il Bosa con un'altra sortita di Luca Di Angelo che insieme a Mattiello è uno degli ex della partita. Di Angelo che ha giocato e vinto un campionato di promozione con la Nuorese stagione 2012-2013. Ha lasciato poi il club verde-azzurro nel dicembre del 2013 per accasarsi al Calangianus. Tanto c'è Pischedda sulla bandierina, l'ultimo tocco evidentemente è stato di Congiunti.
Ancora a terra il portiere della Nuorese. E gioco che adesso può riprendere con il Bosa dalla bandierina di sinistra. Non si tratta di Pischedda, ma di Mastromarino sul punto di battuta. Pischedda è invece al centro dell'area di rigore insieme ad altri saltatori del Bosa. La battuta al centro arriva prima di tutti Rocuzzo, quindi Cocco innesca in qualche modo Saiu che parte in contropiede inseguito da Riu. Saiu sterza, in qualche modo riesce ad arrivare la palla a Rocuzzo. Saiu aveva cercato di cambiare fronte, quindi Cocco. Nel frattempo il Bosa è riuscito a ripiegare. Va Rocuzzo che trova le gambe di Ruggiu. Rimessa laterale in zona d'attacco per la Nuorese. Attenzione a Scioni. Scioni di tacco per Rocuzzo, il pallone al centro. Arriva la deviazione in calcio d'angolo di Ongania. C'è Cocco sul punto di battuta con il destro, quindi traiettoria a uscire. Cocco batte ancora fuori dalle parti di Scioni. Si fa ridare il pallone il capitano della Nuorese, ingaggia il duello con Riu, pallone al centro, troppo lungo per tutti, prova a tenerlo in campo Ragazzu, non ci riesce e ci sarà rimessa laterale in favore del Bosa. C'è Pischedda sul punto di battuta. Pischedda gioca lungolinea dalle parti di Carboni. Arriva il fischio dell'arbitro a comandare un calcio di punizione per la Nuorese. La spinta di Salvatore Carboni che si è trovato nel sandwich verde-azzurro. Intanto l'arbitro fa osservare a corretta distanza a Riu, che in un primo momento non ne vuole sentire, poi si allontana il numero 3 del Bosa. Qui la battuta di Cocco, la respinta di Maida, quindi Riu a perfezionare il disimpegno. Cocco cica il pallone, arriva Carboni che viene spinto da Scioni e arriva il primo provvedimento disciplinare di questa partita per il mediano della Nuorese per questo fallo su Salvatore Carboni. Cartellino giallo dunque per Sandro Scioni e calcio di punizione per il Bosa sul punto di battuta Ruggiu e Mattiello. Soprattutto quest'ultimo un buon tiratore, vediamo se seppur da distanza siderale cercherà la porta o un cross per i giocatori che sono sistemati al limite dell'area. Va Mattiello direttamente verso la porta, palla alta sopra la traversa. Avevamo sottolineato che il capitano del Bosa è un buon tiratore, ma è difficile impensierire il portiere da quella distanza. Manfredi riesce in qualche modo ad andare via la pressione di Maida, a guadagnare anche la rimessa laterale. Qui il fallo di Riu su Vinci. Altro calcio di punizione per la Nuorese. Sul pallone De Murtas gioca su Peana. Da Peana a Scioni, quindi Rocuzzo gioca su De Murtas, porta palla servendo poi Cocco pressato da Pischedda, il fallo di Pischedda su Cocco e arriva il primo cartellino giallo anche per il Bosa all'indirizzo di Alessandro Pischedda. Pari e patta anche nei cartellini gialli, pari anche nel punteggio alla gara del Chichito Chessa, 0-0 tra Bosa e Nuorese. Qualche buona occasione a inizio partita, poi squadre che si stanno per lo più annullando. La battuta di De Murtas per Cocco. Cocco cerca lungo linea Scioni, intercetta tutto Carboni, riparte in contropiede il Bosa, l'apertura di Carboni per Riu, troppo lunga e qui Congiunti mette in fallo laterale, poteva sicuramente prendere anche il pallone con le mani. Intanto Bosa ancora in attacco con Maida, pulisce l'area De Murtas, quindi
Scioni, mette in movimento Cocco, ancora per Farris. Scusate, l'apertura di Farris non viene intercettata né da Ragazzu né da Saiu. Giocata intelligente quella dell'ex capitano del Budoni, che si chiude con un nulla di fatto. Rimessa laterale per la squadra di casa con Gaston Ongania. Ongania prova a servire Mastromarino, che in qualche modo si impossessa del pallone con un fallo di mano secondo l'arbitro. Calcio di punizione per la Nuorese già battuto. Lungolinea De Murtas a cercare Ragazzu, c'è Mattiello su di lui, riesce a girarsi Ragazzu, scarica per Rocuzzo, il rimpallo non favorisce il giocatore argentino, palla che finisce a fondo campo. Intanto mister Cantara redarguisce congiunti per la giocata precedente. Battuta corta di Secchi per Mattiello, il lancio di Mattiello, quindi Maida prolunga per Riu, da Riu a Mastromarino, il duello con Farris, converge Mastromarino, trova l'appoggio in Riu che mette il pallone al centro dove c'è Salvatore Carboni, la sponda di Carboni, ma c'è anche la posizione di fuorigioco ravvisata dall'assistente che opera sotto la nostra postazione, si tratta del signor Mario Pugioni di Sassari. Gioco fermo e calcio di punizione per la Nuorese. Batte congiunti su Farris, da Farris a De Murtas, ancora per Farris, indietro per congiunti, timida pressione di Mastromarino, riparte la Nuorese dal settore di destra con Peana che lancia lungo a cercare Ragazzu e in netto anticipo Ongania, mette il pallone in fallo laterale. Rocuzzo gioca su De Murtas, arriva il fischio dell'arbitro a comandare un calcio di punizione in favore della Nuorese. Peana gioca centralmente per Farris, quindi Cocco si è abbassato a ricevere, ancora Cocco, da Cocco a Farris. Farris gioca su Rocuzzo, lo scambio tra Rocuzzo e Scioni, palla che arriva a De Murtas che tenta il tiro, ribattuto dalla difesa del Bosa che adesso prova a ripartire con Di Angelo, contrastato fallosamente da Saiu. Calcio di punizione per la squadra di casa. Ruggiu lascia a Mattiello. Mattiello becca proprio Ruggiu con il suo calcio di punizione, palla che comunque resta in possesso dei giocatori del Bosa con Di Angelo. Di Angelo serve Ruggiu, da questi a Carboni. Carboni riesce ad allargare sulla destra dove c'è Riu, c'è anche Maida che si è inserito in maniera un po' tardiva, posizione irregolare che sembra starci, ci è sembrata che fosse effettivamente posizione irregolare. Si era inserito bene Maida, ma il passaggio è stato un po' tardivo. Congiunti chiama i difensori a salire, sarà una battuta lunga. A pescare Vinci, pallone troppo lungo, non riesce a intercettarlo Vinci. Riparte il Bosa con Ruggiu, quindi De Murtas, ma c'è il fallo di Farris su Carboni. Calcio di punizione per il Bosa. Sul pallone Ruggiu. La battuta di Ruggiu a cercare Mastromarino, in anticipo Peana, quindi Saiu lascia scorrere, ma il pallone viene recuperato in un primo momento da Ongania. Tentato di servire Di Angelo, chiude la linea di passaggio Scioni, Di Angelo batte su Ruggiu, da Ruggiu a Ongania, ancora per Di Angelo, va via Ragazzu Di Angelo,
commesso fallo il centravanti della Nuorese. Calcio di punizione ancora Di Angelo sul cerchio di centrocampo, allarga per Riu, arriva puntuale la chiusura di Manfredi, quindi Pischedda lancia in avanti dove c'è Maida, controlla bene il pallone ma è ancora in fuorigioco il numero 6 del Bosa e qua arriva un cartellino giallo del tutto evitabile per aver allontanato il pallone. Ingenuità questa di Simone. Rientriamo con la voce per il racconto di questo finale di primo tempo, qualche problema con il microfono e ripartiamo con un calcio di punizione in favore della Nuorese a seguito di un fuorigioco fischiato a Mastro Marino e contestato dai giocatori del Bosa e dal pubblico di fede rossoblù. Qui Carboni prova a inserirsi Maida, il contrasto con Manfredi che ha la meglio, quindi Cocco per Vinci, riesce a girarsi su Pischedda, Vinci poi viene chiuso dall'intervento di Ruggiu, si fa male Vinci e Ruggiu mette il pallone fuori. Resta a terra il numero 11 della Nuorese, l'arbitro va a sincerarsi delle sue condizioni, abbiamo visto anche la lavagnetta del recupero ma non siamo riusciti a vedere l'entità, dovrebbe essere 1 minuto di recupero. Cocco restituisce il pallone e su questo gesto di fair play si chiude il primo tempo al Chichito Chessa, 0-0 tra Bosa e Nuorese, partita che prometteva bene nei primi minuti ma che poi è stata sostanzialmente bloccata nel suo proseguimento. Un quarto d'ora di pausa anche per noi, torneremo per il racconto del secondo tempo. IT è una realtà tra le più versatili del panorama nazionale dell'ingegneria delle telecomunicazioni. L'azienda, sorta a Cagliari nel 2002, vanta uno staff tecnico di prim'ordine per la realizzazione diretta della rete di telecomunicazioni e di ogni tipo di progetto integrato multisettoriale. IT offre ogni tipo di soluzione e servizio nel campo del project management, realizzazione e collaudo, assistenza e manutenzione. IT, esperienza trentennale al servizio della nostra vita digitale. Quando decidi di ottenere il massimo dal tuo corpo, sai di avere bisogno di un alleato per la tua dieta e allenamento. Online puoi trovare vari e-commerce, è vero, ma nessuno sarà in grado di aiutarti a comprendere esattamente quali prodotti usare per le tue necessità specifiche. Per questo motivo Steve Sport ha creato il primo Sport Food Store in Sardegna, fornito con gli unici marchi che hanno fatto della ricerca scientifica dei loro prodotti la loro missione primaria. Vieni a trovarci in via Mercalli 2 a Cagliari e scopri la nostra nuova gamma di prodotti.
Rientriamo dal Chichito Chessa di Bonorva per il secondo tempo della sfida tra Bosa e Nuorese, gara valida per la quinta giornata del campionato di eccellenza di ritorno, la quinta giornata di ritorno, la 22esima complessiva di questo lungo campionato di eccellenza regionale che si chiuderà intorno a metà maggio. 0-0 il risultato che fotografa più o meno fedelmente ciò che abbiamo visto nel primo tempo, qualche occasione importante avuta dal Bosa in avvio, qualche timida risposta della Nuorese, ma poi poco altro, le due squadre che si sono tutto sommato equivalse con le difese che hanno avuto sicuramente la meglio. Tanto ultimi sopralluoghi dell'arbitro prima dell'inizio del secondo tempo, il direttore di gara forse fa rettificare il luogo dove i giocatori del Bosa devono effettuare il riscaldamento. Attendiamo il fischio d'avvio e poi andremo a dare una nuova lettura di quelle che sono le formazioni che oggi si schierano in campo. Partito il secondo tempo con la Nuorese che manovra il primo pallone, verde-azzurri che attaccano da sinistra verso destra rispetto al punto di osservazione, al nostro punto di osservazione, in bianco con inserti rosso-blu il Bosa. La squadra di casa è scesa in campo con Secchi, Rigu, Ongania, Mattiello, Pischedda, Maida, Ruggiu, Unali, Di Angelo, Mastromarino e Salvatore Carboni. La Nuorese invece schierata con congiunti Peana, Manfredi, Rocuzzo, Farris, Saiu, Scioni, De Murtas, Ragazzu, Cocco e Vinci. Tanto segnalato un calcio di punizione in favore del Bosa, battuto prontamente da Ruggiu, lungolinea per Carboni che deve difendersi dall'intervento di Farris. È uscito bene in un primo momento Carboni, poi è arrivata la chiusura di Scioni che fa ripartire la Nuorese in contropiede. Scioni messo giù da Unali, calcio di punizione in favore della Nuorese. Cocco batte su Peana, da Peana a Rocuzzo, arriva in pressione Di Angelo, Rocuzzo serve De Murtas, apertura in avanti a cercare Scioni, chiude bene la retroguardia del Bosa favorendo l'uscita al limite dell'area di Antonio Secchi che invita i suoi compagni a salire. Andrà a battere lungo il portiere originario di Alghero, a battuta di Secchi a cercare Mastromarino che anticipa Peana, poi c'è il fallo di Scioni su Unali, calcio di punizione per il Bosa. Con De Murtas che non ha ancora lasciato il pallone a Ruggiu, lo fa in questo momento, sale anche Mattiello, vediamo se anche stavolta il capitano del Bosa tenterà direttamente la battuta a rete o se lascerà a Ruggiu che comunque si trova nei pressi del pallone. Largo Di Angelo e batteria di saltatori arrivata anche dalle retrovie, vediamo Ongania tra gli altri al limite dell'area di rigore. Tanto Carboni chiede ancora qualche metro di distanza, non è dello stesso avviso l'arbitro. Vediamo Mattiello alla battuta, cerca la porta Mattiello, palla alta sopra la traversa. Nessun problema per Congiunti che va a rimettere il pallone sul limite dell'area piccola, tocca corto per Peana. Peana sbaglia l'appoggio, attenzione perché stava per innescare Salvatore Carboni, aveva intercettato per un momento Mastromarino. Rischia la Nuorese in questa circostanza. Riparte adesso la squadra di Giuseppe Cantara con Rocuzzo. Rocuzzo gioca su Saiu, arriva l'anticipo di Di Angelo, il conseguente fallo di Saiu. Chiede qualcosa in più del calcio di punizione il numero 22 del Bosa. Per essere precisi un cartellino giallo che invece non è arrivato.
La battuta di Ruggiu a cercare Carboni, smorza per Di Angelo che mette il pallone al centro dove non ci sono giocatori del Bosa, prova a tenerlo in campo Ryu, arriva per primo Manfredi che spedisce in avanti dalle parti di Vinci, prova a ripartire in contropiede della Nuorese, con Vinci contrastato da Ruggiu, riesce a rialzarsi e a tenere il pallone per un momento, poi alla meglio Ruggiu che in collaborazione con Ryu e Pischedda mette fuori il pallone che torna tra i piedi dei giocatori della Nuorese, con Farris che allarga su Rocuzzo. Rocuzzo gioca su Scioni, contrastato efficacemente da Ongania, torna in possesso di palla del Bosa con Di Angelo, quindi Ruggiu all'indietro per Secchi, arriva la pressione di Ragazzu, Secchi riesce a lanciare lungo direttamente in fallo laterale. Manfredi osserva il piazzamento dei compagni, poi gioca lungolinea su Vinci, ancora per Manfredi, palla che esce fuori e ci sarà rimessa per il Bosa. Sul pallone Pischedda. Pischedda cerca Salvatore Carboni, la sponda per Maida che non arriva a destinazione, arriva a Cocco, quindi Saiu, qui un rimpallo favorisce Scioni, quindi Mattiello a pulire l'aria, quindi Salvatore Carboni pressato da Rocuzzo riesce a lanciare Di Angelo che va via Rocuzzo, Di Angelo guadagna metri sulla sinistra, converge Di Angelo, il dialogo con Carboni, triangolo che si chiude con Di Angelo che però è costretto a uscire dall'area di rigore per la pressione di De Murtas e di Peana e guadagna di esperienza un calcio di punizione il numero 22 del Bosa, strattonato da De Murtas che ha qualcosa da dire al signor Andrea Virgili di Olbia che dirige l'incontro assistito da Mario Pugioni e Marco Faggiani della sezione di Sassari. Calcio di punizione per il Bosa, sul pallone insolito Mattiello. L'arbitro fa osservare la distanza ai due giocatori che vanno in barriera, si tratta di Cocco e di Saiu. La battuta di Mattiello, il colpo di testa di Salvatore Carboni, palla fuori, aveva anticipato tutti il numero 11 del Bosa, ma non è riuscito a indirizzare il pallone verso lo specchio. Riparte la Nuorese, lo fa con Farris, da Farris a Manfredi, Manfredi lancia lungo nella zona di Vinci, o meglio nella zona di Antonio Secchi, troppo lungo il pallone per Vinci, era in assoluto controllo Pischedda. Va ancora Antonio Secchi, la sua battuta che supera il centrocampo, il contrasto tra Mastro Marino e De Murtas, c'è un fallo da parte del giocatore del Bosa. Si riparte con De Murtas che allarga verso Rocuzzo, da Rocuzzo a Peana. Peana lancia lungo in una zona dove non ci sono giocatori della Nuorese. Un po' di disappunto da parte dei compagni del settore avanzato. Solita rimessa con Secchi che tocca corto per Mattiello, quindi Maida prova a prolungare ma di fatto regala la rimessa laterale alla Nuorese. Manfredi gioca su Scioni, quindi ancora Manfredi pressato da Maida, gioca all'indietro su Congiunti, da Congiunti a Peana. Il lancio lungo di Peana, cercare l'inserimento di Saiu non era una cattiva idea, ma palla troppo lunga che Secchi controlla nella sua uscita dal campo. Ancora Mattiello apre su Di Angelo, Di Angelo pressato, riesce a servire Ruggiu,
Il lancio di Ruggiu viene toccato da De Murtas, palla che finisce in fallo laterale, guadagna a qualche metro il Bosa con Ongania, da Ongania a Di Angelo, e qui fischiato il controfallo al difensore argentino del Bosa. Invertita la rimessa con Rocuzzo che gioca su Ragazzu, da Rocuzzo il pallone per Farris, a sinistra per Manfredi, si accentra Manfredi, tenta l'azione personale, scarica su Scioni, quindi Rocuzzo sul settore di destra, si accentra Rocuzzo, chiede il dai e vai a Scioni, legge bene la situazione il numero 25 del Bosa, Ruggiu, e ci sarà una rimessa laterale, viene chiesto un altro pallone. Ancora Rocuzzo che serve Scioni, da Scioni a De Murtas. De Murtas non filtra il suo passaggio, riparte il Bosa con Carboni che innesca Di Angelo che prova a ripartire in velocità. Di Angelo serve Mastromarino, non va via a Farris, ma attenzione perché la palla è ancora buona, c'è Unali, il suo diagonale sul fondo, ma è arrivata anche la segnalazione del guardaline. Pericoloso il Bosa su questa ripartenza, con Alessandro Unali pescato in fuorigioco. Rocuzzo, quindi Scioni, da Scioni a Rocuzzo, quindi Cocco, spalle alla porta, non riesce a passare il capitano della Nuorese per la pressione dei centrocampisti del Bosa. Parte la squadra ospite con Peana, da Peana a Scioni, Scioni per De Murtas, ancora Scioni, tenta il dialogo con Saiu, spalle alla porta, da Saiu a Cocco, attenzione perché il capitano della Nuorese ha spazio, mette in movimento Ragazzu, il tiro di Ragazzu, la palla in rete, ma c'è stata una segnalazione di offside al centravanti della Nuorese e dunque tutto fermo. Avevano gridato al gol i tifosi arrivati da Nuoro, ma è stata puntuale la segnalazione del signor Pugioni. La battuta di Secchi a cercare Di Angelo, il duello con Rocuzzo, arriva sul pallone Mastromarino che mette direttamente in fallo laterale. La battuta di Rocuzzo a cercare Ragazzu che in qualche modo riesce a entrare in possesso della sfera e a guadagnare una rimessa laterale sul tocco di Unali. Saiu lascia a Rocuzzo, Scioni, Rocuzzo, il passaggio a cercare Farris, da Farris a Manfredi. Manfredi innesca Scioni, quindi De Murtas, da De Murtas a Cocco, a spazio Cocco che prova a liberarsi per il tiro, poi si disinteressa del pallone Saiu, ma arriva la chiusura di Ongania. Rocuzzo gioca su Peana, Peana apre dall'altra parte a cercare Vinci, intercetta la difesa del Bosa ma riparte la Nuorese con Manfredi. Manfredi per Scioni, all'indietro a cercare Congiunti, finta il passaggio Congiunti, poi serve Farris, da questi a Manfredi, da Manfredi a Cocco che lascia a Ragazzu, impreciso il pallone di ritorno di Ragazzu, ma Nuorese ancora in possesso palla, prova ad aumentare la pressione la squadra di Cantara, con Rocuzzo che guadagna un calcio di punizione, tanto batte in fretta la Nuorese con Cocco che non arriva sul pallone, ci arriva invece Ruggiu che lancia in profondità Mastromarino, 1 contro 1 di Mastromarino con Farris, prova le finte Mastromarino, non riesce a passare su De Murtas, riparte la Nuorese.
Ancora De Murtas che va via Unali, che lo mette giù fallosamente. Calcio di punizione per i verdeazzurri con Peana che apre a sinistra per Manfredi. Da Manfredi a Vinci, pallone di ritorno per Manfredi che riesce ad andare via a Pischedda ma non a tenere il pallone in campo. Non aveva chiuso bene in questa circostanza il terzino destro del Bosa. Intanto c'è un cambio per la squadra di casa. A lasciare il campo sarà Salvatore Carboni che continuerà la sua partita dalla panchina. Al suo posto Marco Carboni con il numero 21. E Marco Carboni va a sistemarsi sulla prima linea accanto a Mastromarino. Intanto Unali, fermato da De Murtas, non riesce a far passare il pallone l'ex giocatore del Ghilarza e qui Di Angelo mette direttamente fuori. Rocuzza osserva il piazzamento dei compagni, serve lungolinea Ragazzu inseguito da Ongania che riesce a fermarlo e a far ripartire il Bosa con Unali. Quindi Marco Carboni tocca il suo primo pallone e mette in movimento Mastromarino. Posizione irregolare del giocatore del Bosa che si prende qualche rischio allontanando il pallone. Abbiamo visto cosa è successo nel primo tempo con Maida, stavolta soprassiede l'arbitro. Scioni gioca su Ragazzu, da questi a Saiu, pallone di ritorno per Ragazzu, chiude bene Ongania ma sui piedi di Saiu che viene agganciato, ma il fallo è di Saiu e non di Maida che aveva tentato la chiusura. Calcio di punizione per il Bosa. Le proteste di De Murtas che ovviamente non cambiano la decisione dell'arbitro. Mattiello sul pallone. Mattiello gioca corto su Ruggiu, la pressione dei giocatori della Nuorese. Ruggiu riesce ad allargare per Di Angelo, da Di Angelo a Marco Carboni. Carboni, pallone di ritorno per Di Angelo, il duello con Rocuzzo, riesce a passare Di Angelo ma la palla era uscita in fallo laterale. Su pallone Rocuzzo. Pallone per Ragazzu, troppo lungo, quindi alimenta l'azione il Bosa con Mattiello. Maida a Riu, quindi Mastromarino, pallone che passa pericolosamente. Attenzione perché il Bosa riesce in qualche modo a tenere viva l'azione con Maida, qui sbaglia Manfredi. Sale la pressione adesso della squadra rossoblu che resta in zona d'attacco. C'è un altro cambio operato dalla squadra locale, forse addirittura due. Esce Riu, al suo posto Dieng. Questo è il primo di due cambi alle viste per il Bosa, vediamo. Esce anche Mastromarino. Non abbiamo visto il numero del giocatore subentrato, lo vedremo tra qualche istante. Si tratta del numero 9 Luca Fanelli, quindi Fanelli e Dieng al posto di Mastromarino e Riu. Battuta di Pischedda, in qualche modo respinge la difesa della Nuorese. Qui l'intervento di Mattiello, di Ruggiu su Ragazzu, calcio di punizione per la squadra ospite. A livello tattico sembra non essere cambiato nulla nella disposizione dei giocatori del Bosa. Tanto il passaggio lungolinea di De Murtas è stato intercettato. Riparte la Nuorese con Farris e Peana dalle retrovie. Chiamata l'azione Rocuzzo sulla destra. Da Rocuzzo a Scioni.
Scioni per Rocuzzo, il dialogo con Saiu, in qualche modo il pallone torna a Rocuzzo, quindi Cocco, il suo tiro dalla distanza, sbaglia Cocco mettendo il pallone sul fondo. Era una buona posizione per calciare in porta, non ha colpito bene la palla il capitano della Nuorese. Vediamo De Murtas, quindi Ruggiu, lancia lungo nella zona dove c'è il nuovo entrato Fanelli che prende posizione e poi commette fallo, una manata su Rocuzzo che rimane a terra, un colpo decisamente involontario, quello del nuovo attaccante del Bosa. Calcio di punizione per la Nuorese. Peana gioca su Farris. Da questi a congiunti. Quindi Cocco lancia lungo in una zona dove non ci sono giocatori della Nuorese, o meglio è arrivato Manfredi in anticipo su Pischedda. Attenzione a Vinci. La battuta di Peana, il giocatore della Nuorese finisce a terra, non c'è fallo, riparte il Bosa, lo fa con Fanelli, allarga sulla destra dove c'è Dieng, il cross di Dieng contrastato da Farris, poi Dieng si accontenta della rimessa laterale. Dieng lascia a Pischedda. Battuta di Pischedda che torna sul pallone, prova a mettere il cross con l'esterno, palla che finisce direttamente sul fondo. E intanto il signor Virgili va a redarguire mister Cantara. Riparte la Nuorese con Farris, quindi Manfredi, da Manfredi a Vinci, riesce ad andare via Vinci, servizio per Cocco sulla sinistra, Cocco contro Mattiello, la sterzata di Cocco che mette il pallone al centro, in qualche modo arriva Ongania, quindi Saiu per Rocuzzo, pallone al centro, c'è Vinci sul secondo palo che ci arriva comunque sul pallone, poi Vinci si vede respingere il cross dall'intervento di Maida, riparte il Bosa con Carboni per Maida, da Maida il tentativo per Fanelli, si chiude la Nuorese con Rocuzzo, quindi Farris, riparte la squadra verde-azzurra con Manfredi dalle retrovie, quindi Peana ha tentato di servire Scioni, ma Nuorese che resta in possesso palla con Rocuzzo, pallone per Scioni che allarga su Saiu, il cross di Saiu, un tiro sbilenco, è venuto fuori un tiro sbilenco del numero 19 che è finito direttamente fuori. Intanto c'è un cambio anche nella Nuorese, in campo Tuccio al posto del numero 11 Vinci.
Primo cambio anche per mister Cantara. Mattiello per Ruggiu. Ruggiu sulla pressione di Scioni riesce comunque a tenere il pallone per i suoi. C'è Dieng sulla destra, Dieng per l'inserimento di Maida, Maida la palla al centro dove c'è Di Angelo e il Bosa passa in vantaggio, ha segnato Luca Di Angelo, ancora lui, dopo aver segnato il terzo gol col Castiadas, sblocca la partita del Chiquito Chessa. Ancora una volta la ripartenza del Bosa sulla destra, quindi Maida che con grande intelligenza ha messo all'indietro per la corrente Di Angelo, che segna il gol dell'ex portando avanti il Bosa. 1-0 il punteggio e Nuorese costretta a rincorrere. E dunque dopo 25 minuti si sblocca la gara del Chiquito Chessa, avanti il Bosa per 1-0 grazie al gol di Luca Di Angelo. Prova a reagire la Nuorese con Farris. Farris gioca su Peana. Il lancio lungo di Peana a cercare il nuovo entrato Tuccio. Non era facile controllare questo pallone, è arrivato in anticipo Dieng. Messa per la Nuorese. Manfredi mette il pallone al centro dove c'è Ongania in anticipo, quindi prova Scioni ad alimentare l'azione ma si chiude la difesa del Bosa. Peana, Farris e quindi Manfredi, contrastato efficacemente da Maida, rimessa per la Nuorese con Cocco che viene a sua volta anticipato dall'intervento di Pischedda, poi c'è un fallo su Tuccio, ma forse no, si tratta di Piredda, è lui il nuovo entrato della Nuorese. Ah no, si trattava di Saiu, il giocatore nuovo entrato è comunque Tuccio. La palla messa al centro da Cocco, quindi Ragazzu! E comanda la rimessa da fondo campo l'arbitro. Non è d'accordo Ragazzu, il suo colpo di testa è stato deviato abbastanza palesemente da un difensore del Bosa. Rimessa da fondo campo con Mattiello. Intanto c'è un cartellino giallo, forse all'indirizzo di De Murtas per proteste. No, dobbiamo di nuovo rettificare, si tratta di Piredda con il numero 18, attenzione adesso a questo rinvio di Mattiello sulla schiena di Ragazzu. Se si tratta del numero 18 Piredda, avevamo letto erroneamente il numero 16 da questa distanza. Tanto Ruggiu, Scioni anticipato, può ripartire la Nuorese con il duello tra Pischedda e Ragazzu, guadagna un calcio di punizione la squadra verde-azzurra. Sul pallone Cocco. Cocco apre sulla destra dove c'è Rocuzzo. Rocuzzo gioca su Saiu. Saiu all'indietro per Peana che gioca su Congiunti. La battuta del portiere della Nuorese con palla che finisce direttamente in fallo laterale. La rimessa è per il Bosa che da qualche minuto conduce questa partita con il risultato di 1-0 grazie al gol di Luca Di Angelo. Ruggiu, quindi Maida, da questi a Dieng, pallone per Fanelli, lo scambio con Marco Carboni, a spazio il Bosa con Fanelli che entra in area di rigore ma viene fermato dalla segnalazione dell'assistente, era in fuorigioco al momento del pallone di ritorno di Marco Carboni. Luca Fanelli
uno dei volti nuovi del Bosa, che ha perso il suo bomber principe Stéphane Coquin. Andiamo Tuccio, quindi Piredda, deve girarsi Piredda, il tocco per Cocco, da Cocco a De Murtas, quindi Peana. Scioni, Rocuzzo, ancora su Peana, il lancio lungo a cercare Ragazzu, l'anticipo di Mattiello, quindi Scioni mette a terra il pallone, Scioni inseguito da Ruggiu che per un attimo gli ha portato via il pallone, poi era tornato Scioni che, ma arrivata l'interdizione di Ongania, si lotta nei pressi della linea laterale, pallone che non è uscito, Ongania lancia lungo nella zona di Marco Carboni, c'è Farris in chiusura, quindi Peana gioca ancora su Farris, quindi Manfredi per Piredda, gioca su Cocco, da Cocco in avanti per De Murtas, pallone troppo lungo che finisce direttamente a fondo campo. Non ha fretta Antonio Secchi di rimettere il pallone in gioco. La battuta lunga di Antonio Secchi. Nella zona di Maida, il duello aereo con De Murtas. Attenzione perché arriva un cartellino all'indirizzo di Maida, il secondo giallo. E Bosa che dovrà giocare il resto della partita in 10 uomini. Non abbiamo capito se il secondo giallo è arrivato a seguito di un contrasto del tutto normale o se c'è stata qualche parola di troppo del centrocampista del Bosa. Tanto irremovibile nella sua decisione il signor Virgili. Le proteste dei giocatori di casa. E Bosa che dovrà giocare da qui alla fine in inferiorità numerica, salvo nuovi provvedimenti disciplinari ovviamente. Continuano le proteste dei giocatori del Bosa e anche di mister Carboni in panchina. Decisione che onestamente ci ha lasciato perplessi. È sembrato un normalissimo contrasto di gioco, non certo meritevole di un provvedimento disciplinare, soprattutto poi in virtù del fatto che Maida era già ammonito. Continuano a distanza le proteste di Maida che ha lasciato il terreno di gioco visibilmente arrabbiato. Gioco che ancora non riprende, ci sono ancora le proteste di Salvatore Carboni in panchina. Arriva il fischio dell'arbitro con De Murtas che gioca il pallone in avanti per Ragazzu, la sponda, trova Di Angelo, lancia lungo senza troppi fronzoli nelle parti di Congiunti. Congiunti gioca su De Murtas. Da De Murtas a Piredda, riesce a tenere il pallone in campo, tira Piredda di controbalzo. Ci ha provato col mancino il neoentrato. Palla a lato, ma buona iniziativa questa di Andrea Piredda. Mentre non si esauriscono le proteste dei giocatori del Bosa per l'episodio precedente, c'è il rinvio di Secchi, Scioni, quindi Di Angelo. Di Angelo prova ad andare via a Scioni, che mette il pallone in fallo laterale. La rimessa è per il Bosa.
Lo stesso Di Angelo sul punto di battuta. Da Di Angelo a Fanelli, quindi Peana su Cocco, Scioni lascia scorrere, regalando di fatto la rimessa laterale al Bosa. Ancora Di Angelo sul pallone. Quindi ancora Bosa in possesso palla con Avellino, a contrasto con De Murtas, il fallo di Avellino, calcio di punizione per la Nuorese. Riparte la squadra ospite con De Murtas, l'apertura a cercare Piredda, addomestica il pallone, non lo fa benissimo in questa circostanza. Riparte il Bosa che però mette il pallone in fallo laterale, ancora Nuorese con Cocco che scambia con Manfredi, quindi De Murtas. De Murtas guadagna qualche metro, poi scarica su Peana, da questi a Farris, da Farris a Cocco, pressato da Ruggiu, ancora per Marco Farris, quindi Peana in avanti nella zona di Ragazzo, l'anticipo di Ongania, quindi Avellino mette fuori. Nuorese che adesso si riversa nella metà campo avversaria alla ricerca del pareggio. Nuorese con l'uomo in più da qualche minuto per l'espulsione di Maida. Abbiamo Piredda che scambia con Cocco. Cocco apre sulla destra dove c'è Rocuzzo, addomestica il pallone Rocuzzo, riesce a tenerlo dopo un primo tentativo, quindi Peana dalle parti di Ragazzo e poi Antonio Secchi compie un grande intervento prima del fischio dell'arbitro che ravvisa un fallo di mano di Mauro Ragazzu. Ci prova la Nuorese in questo finale di gara. Si è fatto comunque trovare pronto l'estremo difensore del Bosa, ex Torres. Battuta di Secchi. Salta De Murtas, quindi Di Angelo, Rocuzzo, Di Angelo mette giù il pallone, palla che tocca l'arbitro, quindi pallone che andrà scodellato. Pallone di nuovo nelle disponibilità di Di Angelo che allarga verso Dieng, pallone troppo sul portiere, riparte in velocità la Nuorese con Manfredi. Manfredi gioca corto su De Murtas, da De Murtas a Scioni, ancora per De Murtas, quindi Cocco, spazio per avanzare il capitano della Nuorese, sbaglia il passaggio intercettato da Ruggiu, ancora Nuorese in avanti con Piredda che innesca Ragazzu, area di rigore, spalle alla porta Ragazzu, che gioca su Cocco, Cocco al limite dell'area, scarica su De Murtas, il tiro di De Murtas respinto da Avellino, quindi Fanelli non riesce a tenere il pallone. Ancora Nuorese con De Murtas, da De Murtas a Scioni. Scioni per Rocuzzo sulla destra. Rocuzzo va via Di Angelo, va via anche a Marco Carboni, servito Cocco centralmente, da Cocco a Ragazzu, la respinta della difesa del Bosa, c'è Saiu sulla palla, Saiu per Ragazzu, palla in rete, ha segnato la Nuorese, ha segnato Mauro Ragazzu, il tiro sporco di Saiu e Ragazzu doveva solo appoggiarla alle spalle di Antonio Secchi, che si lamenta con i suoi compagni, forse troppo blandi in questa azione difensiva. La riprende la Nuorese, la riprende con Mauro Ragazzu. 1-1 il punteggio. Manovra adesso il Bosa con Mattiello per Di Angelo che evita l'intervento di Saiu, quindi Ongania. Ongania a Ruggiu, Ruggiu va via a Cocco, non a De Murtas che mette in movimento il capitano, c'è il contrasto regolare con Ongania che serve Marco Carboni, da Marco Carboni a Di Angelo, prova a ripartire il Bosa, stavolta dall'auto di sinistra, Di Angelo non va via a Peana che adesso deve difendersi dalla pressione di Di Angelo, guadagna un calcio di punizione, riparte la Nuorese con Cocco.
Avanza il numero 10, servito Ragazzu, pallone impreciso del capitano, ma attenzione perché Ragazzu ruba palla, si porta in area di rigore, poi la chiusura del numero 24 del Bosa, si tratta di Dieng, provvidenziale l'intervento a chiudere Ragazzu che rimane a terra, occasionissima per la Nuorese. Tanto rimane a terra anche Antonio Secchi, serve l'intervento dalla panchina del Bosa. Pallone recuperato da Ragazzu, ha preso alla sprovvista anche noi nel corso del racconto. Si riparte da Antonio Secchi, il suo rinvio nella zona dove c'è il solo Scioni che mette giù, innesca Saiu sulla destra, pallone che esce secondo l'assistente, la rimessa è per il Bosa. Va Di Angelo, impreciso il suo passaggio per Ruggiu, per un attimo l'aveva recuperata Cocco, quindi Di Angelo va via a due avversari, serve Avellino, da questi ancora Di Angelo, subentra nell'azione Fanelli che apre a destra dove c'è Dieng, contrastato efficacemente da Piredda, gioca all'indietro su Pischedda, attenzione perché Fanelli è in posizione regolare, Fanelli il suo diagonale, non riesce a dare né forza né precisione, paracongiunti, riparte il Bosa, scusate la Nuorese con Saiu, da Saiu a Ragazzu che chiama all'azione Scioni, quindi Saiu va a chiudere tutto Dieng, ma adesso la Nuorese cerca di attaccare a pieno organico, qui l'errore di De Murtas, Fanelli riconquista un pallone prezioso che viene però recuperato da Scioni prova a mettere in movimento Ragazzu, l'anticipo di Secchi sull'attaccante della Nuorese. Cerca di guadagnare qualche secondo Antonio Secchi. Quindi Di Angelo, da Di Angelo a Mattiello, quindi l'anticipo di Farris, per due volte il giocatore della Nuorese anticipa gli avversari prima di subire il fallo da Di Angelo, calcio di punizione per la Nuorese, chiede il rispetto della distanza Peana, arriva la munizione per Avellino, finale un po' concitato qui al Chiquito Chessa, 1-1 il punteggio per effetto dei gol di Di Angelo e Ragazzu. Nuorese che è forte dell'uomo in più, cerca di chiudere in avanti questa partita, e Bosa che si affida invece al contropiede, lo ha fatto anche in maniera efficace. Intanto il cross di Peana, attenzione perché Ragazzu riesce ad arrivare su questo pallone, ma era in fuorigioco il numero 9 della Nuorese. Tutto fermo e calcio di punizione per la squadra di casa. La battuta di Secchi, la zona dove ci sono Marco Carboni e Rocuzzo, riesce a riconquistare il pallone Marco Carboni, a guadagnare un preziosissimo calcio di punizione, ammonito anche Rocuzzo. Vengono avanti i saltatori dalle retrovie per il Bosa, Pischedda e Ongania su tutti. Di Angelo e Ruggiu sul pallone, stavolta non avanza Mattiello che anzi resta in posizione da ultimo uomo.
Vediamo Ruggiu alla battuta, vediamo se cerca i compagni al centro dell'area o direttamente la porta. Va Ruggiu, pallone abbondantemente lontano dai pali della porta dei congiunti. Riparte la Nuorese, lo fa con Farris dalle retrovie, avanza Farris, a spazio il difensore verde-azzurro che poi gioca su Peana. Peana lancia lungo a cercare Cocco, anticipato da Mattiello, ma Nuorese ancora in possesso palla con Piredda, non passa il suo pallone che arriva comunque dalle parti di Cocco sulla sinistra, chiuso dal raddoppio di Dieng, quindi Piredda per un attimo ha intercettato il pallone. Quindi serie di batti e ribatti con Peana, da questi poi a Piredda, ancora Peana, Peana per Scioni, Scioni apre sulla sinistra dove c'è Cocco, buona l'apertura di Scioni, Cocco mette il pallone al centro, ci arriva Ongania, quindi a perfezionare il disimpegno Avellino, ancora De Murtas, Nuorese in avanti con Saiu, il suo tiro ribattuto, quindi Piredda per un attimo aveva riconquistato il pallone. De Murtas gioca ancora su Piredda, da Piredda a Cocco, settore di sinistra, Cocco porta il pallone fino alla linea di fondo, la mette con sinistro, Ragazzu! Il grande intervento di Antonio Secchi, non aveva colpito benissimo Ragazzu, ma si è fatto trovare pronto Antonio Secchi, non era una parata facile. Sul colpo di testa sporco di Mauro Ragazzu, altra occasione per la Nuorese. Il rinvio di Secchi, Manfredi gioca all'indietro per Congiunti, Congiunti ancora su Farris, da Farris a De Murtas, quindi Manfredi sul settore di sinistra, Manfredi per Cocco centralmente, da questi a Scioni, Scioni per Peana, da Peana a Scioni, quindi Rocuzzo, fallo di mano del giocatore argentino, chiedono il secondo giallo i giocatori del Bosa, in particolare Marco Carboni, batte Di Angelo, fermato, c'è da rettificare il punto di battuta, qualche metro indietro. Ruggiu e Ongania sul pallone, si allontana Ruggiu, batterà il difensore argentino nella zona di Marco Carboni, che riesce a tenere il pallone in campo, affrontato da Peana, quindi Congiunti, da Congiunti a Cocco per Ragazzu, ma prima di lui Mattiello, quindi Avellino contrastato da Scioni, guadagna un calcio di punizione. C'è Ruggiu sul pallone, vede Di Angelo a sinistra, Di Angelo tenta lo scambio con Carboni, chiude tutto Peana, quindi Avellino, ci arriva prima Ragazzu, Ragazzu per Rocuzzo sul settore di destra, da Rocuzzo a Cocco, quindi De Murtas che supera la linea di metà campo, De Murtas la sterzata su Ruggiu, guadagna un calcio di punizione la Nuorese. Lo stesso De Murtas sul pallone, vediamo se tenterà la battuta verso il centro, dovrebbe essere così visto che Farris e altri difensori hanno guadagnato l'area di rigore. Qui il velo di Peana direttamente tra le braccia di Antonio Secchi. Il rinvio di Secchi nella zona di Carboni, Carboni appoggia su Avellino, da Avellino a Di Angelo, Di Angelo prova il filtrante per Fanelli e qui è anche fortunato Marco Farris nel guadagnare la rimessa dal fondo. Intanto vediamo che dalla panchina del Bosa c'è una piccola invasione di campo a reclamare un possibile calcio di rigore, da Cocco a Manfredi, Manfredi per Piredda, Piredda la mette al centro, c'è Ongania in anticipo su Ragazzu, quindi Scioni tenta la battuta che viene respinta,
Peana per Rocuzzo, quindi Rocuzzo ancora su Peana, c'è Cocco sul cerchio di centrocampo, quindi De Murtas in verticale per Ragazzu, spalle alla porta, perde palla Ragazzu sull'intervento pulito di Mattiello che poi si lancia in contropiede, trattenuto in maniera decisamente vistosa da Piredda, che prende un cartellino giallo, altro ammonito in una partita che è diventata un po' spigolosa. In fatto di cartellini sicuramente quello che grida maggiormente vendetta è il secondo giallo rifilato a Maida. La battuta di Mattiello direttamente verso Congiunti e sulla punizione di Mattiello si chiude una partita equilibrata, come detto prima anche spigolosa, finisce in parità 1-1. A D'Angelo ha risposto Mauro Ragazzu. Noi siamo in chiusura, ringrazio Luca Neri e Mauro Farris per la collaborazione alle immagini e alla regia, un saluto a chi ci ha seguito da casa, a tutti voi l'augurio di un buon proseguimento di serata.